La famiglia di viticoltori Vengo da una famiglia di viticoltori Una madre e un fratello, ma è come se non li avessi Li ho lasciati in Calabria dieci anni fa Com'è andata? A 23 anni, un corpo pazzesco Te credi a 23 anni che ti aspetti? Scusa, scusate, siamo al primo piano Tutte uguali mi sembrano, tutte uguali Sono tutte diverse Ma vuoi sapere qual è l'unica cosa uguale? Dovina un po' Tu Tra dieci giorni ci sposiamo E' Mauro Tuo fratello Sofì Ci vediamo troppo a poco Ci vediamo soltanto per i funerali e per i matrimoni La perfezione non esiste Poi uno sceglie E c'è subito il rimpianto per le strade che ha scartato Te lo ricordi quando ci immaginavamo a 30 anni? Bernardo E' la vigna, e' la vita La vigna e' il cibo Ha mandato all'aria l'azienda Ci mette tre anni per dirmelo Non mi sono mai sentito così su Ho detto rischi al matrimonio per non far dispiacere le persone Però adesso ho capito Che non ho capito niente Tu nel mio mondo ci stai sempre Mi fai compagnia Tu rendi tutto sopportabile Ma io prima di te Non lo sapevo che c'era un'altra musica E adesso che lo so Non posso farne a meno Finalmente un po' di leggerezza in questa casa eh Sono tutti... Pesanti Sono pesanti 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 Pesanti